E' il broccolone verde, ci facciamo una bella zuppa ai broccoli Sì, ciao fuffo Cos'è sta? E' un tiranno cane Rex Oh, non ci credo Ciuciu Charles, what? Salve bella gente, qui Gabby e bentornati sul giardino di BAM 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 Oh, sembra fatto molto meglio però questo capitolo Si nota la qualità, per un genitore che cerca il figlio scomparso Il tempo è una questione delicata Eh, però continuiamo a mandarla avanti E qui si sono aperte le porte Di qualcosa, di qualcosa che ci aspetta nel giardino Di BAM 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 Queste sono le botte che riceveremo tra poco Cos'è quella? Una lumaca non può entrare così velocemente That's illegal Nooo, guardalo, ce l'abbiamo indietro Oh, pila, me lo porto indietro Vi ricordate cosa era successo lo scorso Oh, nooo Neanche cinque minuti del gioco E vengo scajantato da un dinosauro Ti ditrota Senti, devo portare un pacco Quindi da lì esce qualcosa Fammi vedere Oh, nooo Mi sono andato in bocca Eh, ok, ok, ok Ok, ho trovato Dov'è sto coso? Vedo che ci abbiamo fatta Fammi vedere, è troppo stretto per lui In teoria è troppo grosso Va bene, dai, prenditi un po' tempo Ah, eccolo che è arrivato il ritardatario Guarda che bello Eccolo come corre Eh, mi sa che devi mangiare meno Fatti la cura di vagranti Sputagli Mua Baccino della buonanotte Tu vai qui Io vado qui E abbiamo aperto il portellone Siamo una squadra E tu rimani qua Eh, mi dispiace Devi mangiare meno hamburger Andiamo avanti E vediamo un po' Ah, ma sì Io so che devo fare qua Io e il mio amico Opila Qua c'ho il mio drone È tornata l'allegra famiglia Vieni qua Eh, ora non c'hai tua madre Che mi Praticamente mi mangia le ciappette E siamo una squadra perfetta Andiamo il pippo là Vai drono Portaci in salvo Plip E siamo di nuovo assieme Aspetta che non abbandoni i soldati No Devo lasciarlo qui No Ma è tutto buio qui Io non mi fido Un telecomando giallo Mio Mio Non devo toccarlo È una trappola No Chi mi sta trascinando Mi stanno trascinando Ma chi mi è Qualcuno mi ha tirato una botta No, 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 no Che posto è questo Dislike C'è il dislike Ascolta criminale L'intero atto di essere inconsciente Non funzionerà Su di me C'è qualcuno lì Lo sceriffo Mi ha catturato lo sceriffo Mi vuole fare delle domande Pensa che io sia un criminale Il tuo primo compito è molto semplice Mi farò domande Sì o no E tu risponderai utilizzando i pulsanti sinistra e destra Oh mamma mia E se sbaglio mi butti nella sedia elettrica Rivolto in avanti il pulsante alla tua destra è un sì Il pulsante alla tua sinistra è un no Qualcuno ha richiuso tutti i criminali della poluda a livello superiore Eri tu? È vero, ero stato io Erano i secchi Sì, sì, sono stato io Sono stato bravo Hai risparmiato un sacco di tempo per qualcuno che ha bisogno ogni minuto a disposizione Quindi grazie per questo Dobbiamo sempre rispondere a domande Sì, sì, io sono con la legge Così diventiamo suoi amici Non voglio diventare suo nemico Ok Eh, sì, quel brutto Mamma mia, il broccolone Non farmi più vedere L'ho ammazzato io Sì, sì, sì Tutto io faccio Terza domanda Sì, purtroppo l'ho incontrata Vorrei dire di no Ma io dico sempre la verità L'ho incontrato lo stifoso Questa no E non vorrei Sceriffo, ti prego Piuttosto elettrizzami Ma non voglio incontrarla mai Questa mi perseguita negli incubi Mi sono nei piani sopra Quindi lui vive nel basso ventre Oh no Sì, sì, l'ho anche sculacciato malissimo Tranquillo Io sono arachnofobico E ora sì Roblox marrone Globox, anzi Cosa? Ho sbagliato la domanda? Ma io ti ho visto Sei tu Ho visto Ho visto che eri tu Forse ho sbagliato Però lo vedevo Quindi Io ho detto la verità Perché sono appena entrato in contatto con te Speriamo che non mi ha Eh, salve Salve signor Eh, sono appena arrivato Non lo so, amico Ma è chiuso Sembra un uomo chiuso dentro una tuta Cazzo di roba è Sì, però col tuo peso Mi sa che cadiamo entrambi E moriamo Stiamo molto attenti Dove ci stai portando? È una zona medievale Molto più pericolosa E mi sa che ci entrerà Il nuovo nemico Del Garden of Bamban Tante Bamban per tutti Su Garden of Bamban Eh, alla faccia Sono due portoni Fila per due Con un po' di Eh Regno di funghi allucinogeni Niente di meno Me l'aspettavo La regina The Queen Ok, no, veramente Sono cascato male Nello scorso episodio E cascando male Mi sono fatto male alla testa E ora inizio a vedere cose Veramente strane Già prima erano strane Ma ora devo dire che Oh, c'è pure il cartello Silenzio È un po' strano Questa regina Oh, grossa Grassa Regina Che piacere Stare al tuo cospetto Eh, occio Posso scappare quando voglio Fecondità Ma che razzo di termini Stiamo utilizzando qui Io non voglio Nessere nessuna Fecondità con voi Sì Dalla superficie Ho visto cose Che voi Umani Non potete neanche immaginare Ah, festa Beviamo alcol Tutto il giorno No Anche tu sei un genitore Però Tuo figlio è un furry Oh No Almeno so di essere umano E non brutto come te Ho capito Sono la regina La sovrana del regno Questo è lo sceriffo Todster Il protettore Unico altro cittadino Del regno Mi scusa Nome mio Ed è lo sceriffo Per la brutta accoglienza Eh beh Siamo tutti un po' nervosi Ultimamente Sono sicura Che tu possa capire Eh, la motta in testa Però mi fa ancora male Dopo mi risarcisci Eh Come va con l'ascensore sceriffo Eh Non molto bene Mancano i pezzi cruciali Tre per l'esattezza Sai dove sono questi pezzi? Sì vostra maestà In precedenza Ero troppo occupato Per andare a raccoglierli Le prossime ore Saranno dure per tutti noi Ma questa è la tua battaglia Genitore Sceriffo Accompagni il genitore E vado a prendere I pezzi mancanti Io non voglio stare Con sto rospo Lo farai una volta Che dobbiamo trovare Dei pezzi Ma che pezzi Di melma Niente Mi sa che dovremmo Diventare amici Per un po' Regina delle vacche grasse Alla prossima Dobbiamo trovare I pezzi per la regina Senti io sto parlando A mezz'ora Ma tu C'hai il cerume negli ore È tornato Grande brother Tranquillo Sono abituato ai guai È il mio secondo nome Guai Gabby Ridere la regina Quindi se la regina ride Scappa qualcosa Da sua borsa Io non voglio più vivere In questo mondo È veramente troppo strano Tu se vuoi dai cammina Tanto mi segue Vedi All'imprinting All'imprinting Sono papagabiano Questa è la mia nuova famiglia Mi trovo così bene In mezzo ad orangotanghi Storti I tre pezzi di ascensore Sono sparsi in tre stazioni Che possiamo raggiungere Utilizzando questo vecchio Sistema di trasporto Hai capito Credo che siano due biglietti Per pilota Due per me Due per te E due per becco Dovrebbero essercene Alcuni sparsi Di intorno Va bene E questo chi è? Salve Ma hai ricercato Un milione di banconote Questo è un incubo Deve esserlo Credevo che ero pronto Per vedere le cose Che si trovano lì sotto Ma mi sbagliavo Hanno detto che l'allenamento Sarebbe stato abbastanza Mi sono già sentito tradito E ho avuto anche paura Ma mai Entrambe nello stesso momento Non avrei mai dovuto Mettere la mia vita Nelle mani di un codardo Sono stato lasciato indietro Mentre loro scappavano Come codardi E ora sono qui Che parlo con un foglio di carta Quelle sono le urla Che vengono da sopra E cos'è quella roba Che è arrivata qui? Era come una faccia gigante Una faccia gigante Il manuale non ha detto niente Di quella cosa Ma quella si avvicina E si avvicina Sto impazzendo No E mi sa che dopo E ti si è trasformato In una specie di essere Con niente Però c'è una chiave E ho anche una tessera E la tessera La posso mettere qui dentro Aspetta che ne ho trovata un'altra Ne servono due Due biglietti Ci siamo? Oh Avete visto? Ehi tu Fermo qui No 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 Ci spia Quell'essere ci spia E qui Opila Rimani in braccio a papino Ti difenderò quella vita Se devo Metti l'ultimo biglietto Ok Sì Si è aperto E adesso arriva E ci dà una mano Grazie Ok stiamo andando Sono molto confuso Nel vedere la tua strana faccia La mia specie adesso Senti Ah quindi Stai facendo il simp di turno Va bene Vuole lottare per la regina Si crede Però è buono Vedi Mentre tutti gli altri Avevano qualcosa di cattivo Lui mi sembra veramente Un bravo ragazzo Ho sempre il sorriso Si vede dagli occhi Che è un cucciolone Ok Credo che siamo arrivati Un attimino Solo che Sì Però aspetta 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 Che la grafica qui È un po' troppo alta Per il mio portatile Ok No aspetta Devo stargli dietro Se no questo no Chiave di amministrazione Ah Sempre una chiave Dobbiamo trovare Va bene Due secondi Tu Bimbo Devi fare il tuo solito lavoro Vero niente Ok Lo sceriffo si chiama Il caso nove E sembra che Non so Voglia arrestare Imprigionare Anche con la morte Chi considera un criminale Spero che non mi consideri Mai un criminale Allora Se no potrebbe anche Decidere di uccidermi Sceriffo io vado Tu non mi accompagni Va bene Vado io Da solo Nel buio Eh Cosa Eh Eh Ah quindi sono nei guai E lo sapevo Grazie Eh Oh Oh No questo è un criminale Madre Sceriffo Tira fuori la revolver Dobbiamo arrestare Uno sporco calzino Viola C'è uno sporco calzino Viola qui No è una trappola È una trappola Non sapevo Sceriffo Sceriffo È quel coso Sceriffo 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 È quel coso Boom No Gli ha tirato una stella Grande sceriffo È un giullare Ok sì Subito sceriffo Ha i suoi ordini Devo andare con lo sceriffo È l'unico modo per sopravvivere Troppo forte Mannaggia Ma che stiamo facendo Lui può fiutare il pericolo Se chiama vuol dire che c'è pericolo Ottimo Siamo perseguitati Da Oh no Oh no Ah Sì però appena l'hai detto eh C'è proprio L'hai gufata Siamo dei R Ritardati No C'è pericolo Quando lui urla Vedete Me lo dice Quindi ho vinto a aria sinistra Ottimo Vai Libero Qui Qui No pericolo Andiamo al centro Secondo me qua è il centro Vero Eh No Non al centro A destra Ma che troll Libero No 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 Non posso morire al traguardo Ci siamo quasi L'ultimo A destra Te pareva Beh dai ce l'abbiamo fatta Benissimo Meno male che avevo L'uccellino che sapeva Sei un grande piccoletto Poi ti do dei semini Aspetta però Una cassetta pazza Ho trovato Non si lascia indietro Nessuno Andiamo avanti In questo mattatoio In questo asilo Nido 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 di opila birds Tutti i sistemi operativi Ragazzi Qui si studiava La strana sostanzina La truca Ho aperto Gli ho chiusi i sistemi Ora non sono più operativi E quindi se non sono più operativi Posso aprire qui E Ok È un ingranaggio Dici Quindi se ho spento i sistemi Vuol dire che Non possono più attaccarci Perché erano i condotti di ventilazione Ma siccome li ho spenti Ora Non c'è più E si gode Hai fatto un attimo il lavoro Poi ti dai i semini Pipipipipipipipipi Che stiamo Però Abbiamo fatto Ah questa è una stazione Dobbiamo farle tutte Questa è solo una delle tante Siamo tutti a posto E allora un attimo che Dov'è Ah qui Abbiamo fatto la stazione gialla Ora andiamo a quella verde No Dai ragazzi Ci fermiamo Eh però siete una balla Siamo tornati dalla regina Perché ovviamente Dobbiamo rifare backtracking Dieci volte Questo è Garden of Bamban Rifare diecimila volte Sì Ah l'ascensore Sì la regina aveva detto Di mettere le cose qui Sono furbissimi quelli di Garden of Bamban Pur di non farti rimborsare il gioco Ti fanno fare Otto ore di backtracking Avanti indietro Però dai Questo capitolo forse se li merita Anche se nove euro Io l'ho pagato nove euro Praticamente Lui si è messo contro tutta la compagnia Tranne Quelli di Bamban Cioè praticamente gli altri Bamban Non li considera criminali Lui Ma qualsiasi altra persona Non la considera un criminale Come mettiamo sto pezzo L'ho messo Eh vabbè Va bene Parlo con la regina Bentornato Spero che il tuo viaggio Sia valso la pena E l'ascensore è un po' più utilizzabile Tanto tu non ci passi lì Volevo farti sapere Quanto rispetto le cose Che stai facendo Per riavere tuo figlio Ah grazie Mettere la tua vita in pericolo Per combattere forze Che allunga più potenti Di quanto tu voglia È decisamente ammirevole Ma bacino sul piedino Insegno di rispetto Per favore Accerta questa tessera magnetica blu Anche se non è molto È ciò che consideriamo Un simbolo di fiducia Più che altro Mi stai facendo passare Perdoni Cose che mi saranno Per andare avanti Per fare il tuo scagnozzo Sono un cittadino del regno Quindi uno schiavo del regno Per fare il lavoro sporco Di sto furri Sì Siamo cinque persone Ok Un amico Un mio amico è arrivato Chi è? Dimmi che non è il diavolo Perché il diavolo mi pare Si era messo contro Dopo vado a controllare Se in infermieria La regina Caso 14 Anche lei è stato Un esperimento strano Chiamato la regina Gli hanno dato del givasium E Sembra che sia buona Però Sembra che non voglia Fare del male Ma è convinta Che il suo scettro magico Abbia poteri magici È un po' strana Ma dietro cos'ha? Hai qualche segreto regina? Qui tiene tutta la roba Del cartello Del cartello dei bambanini Però zio mio Se sei inquietante Lei mi ha detto Che nell'infermieria C'è un mio amico Che mi aspetta Sono curioso Di conoscerlo La lumaca? No Il diavolo Che ci fa il dottore? E c'è un'altra carta Quando la regina ha menzionato Di avere molti nuovi visitatori Un giorno Ho capito Che dovevi essere tu Ascolta Qualunque cosa sia successa Qualunque cosa io abbia provato A farti Sappi che solo Che in realtà Non sono stato io Eh vabbè Ti credo molto Fui costretto a bidire Senza pensarci di troppo Ho provato a comunicare con te Da lontano per un motivo Ora sai il vero motivo Lo sono già scordato Dato che mi hai tirato tante botte Comunque voglio farmi perdonare Va bene La regina mi ha informato Della situazione con l'ascensore Voglio aiutare Ah Mi sento molto più sicuro ora Verrò aiutarci Tra i pezzi mancati D'ascensore Ma non è che mi fido tanto Ora posso farlo da solo Ho solo bisogno di bosarmi un po' E ci vediamo Qualunque sia quella stazione Vabbè Sì sì Va bene Però ci facciamo tutti gli amici qua Dai Allora prendo la nuova keycard Che è la keycard arancione Dai È un piacere avere il dottore Piacere Non lo so se sia un piacere Vedremo Salve Qui c'è la lumaca No quella proprio non la apro La lasciamo dentro Che l'ultima volta Non si è comportata molto bene Anche qui Stiamo molto attenti Probabilmente arriveranno altre persone qui Ma la keycard arancione Ok un altro Cara mamma È stato il miglior party di sempre Io Claire E il polipone E Mason Mi sa che è stato l'ultimo party di sempre Sono partite via Sono diventate dei mostri Oh oh Polipo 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 Caro polipo Mi dispiace Devo parlargli Vabbè parliamoci Signor polipo Hello Hello Ben svegliato fragolino Come stai? Eh Sì Sono il solito Gabby Noioso Non preoccuparti Non posso farti del male Sono troppo debole Per fare qualsiasi cosa Eh ti vedo che hai una brutta occhiaia Non ascoltandomi Andandotene quando ne hai voluto Così è come su un grave errore E invece Alla fine Dopo Se sei riuscito a tenere Joshua sotto controllo Dovi solo venire e farlo arrabbiare Guarda dove ci ha portato la tua arroganza ora Una posizione in cui nessuno di noi può raggiungere i bambini Questa è colpa tua e di nessun altro Dicevo sul serio quando ho detto che avrei praticato le procedure più sicure Ma a prescindere ho qualcosa che voglio mostrarti Vabbè adesso comando io comunque Sembra proprio che tu ne abbia bisogno No Oh oh Si connette telepaticamente Ah non mi piace quando fa così Non mi piace quando alza il polipozzo Mi vuole fare un'altra delle sue visioni Eccole Ma no Guarda c'è di nuovo quella faccia Io credo che mio figlio sia quello Oh ciao sei di nuovo sveglio Sei proprio un tipo assonnato Avventuriero ben svegliato Sono d'accordo Prendi alcuni degli snack di verdure che abbiamo raccolto e mangia Non li vedo ragazzi Ah vabbè Meno male guarda Non volevo avere un attacco di gastrite Cosa sta mangiando questo? Ma non fatemi star vicino a quel coso No no ragazzi no No che schifo Che schifo Veramente mangiano broccoloni Che gentili Non mi fido infatti Infatti lui è un broccolone Anche io Lui di solito spacca E distrugge Ragazzi mi sta emozionando Mi sta emozionando È un poeta È un cacchio di poeta Diglielo Bella questa Mi è piaciuta Hai ragione Il migliore Anche io sono il migliore Nub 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 No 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 Non hanno mai aiutato Hanno sempre dato luce Capitano Capitano Presidente Non risponde Presidente Che sta No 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 è un treno Questo È un treno Un treno Qui No Non mi piace Non ci credo Ciuccio Charles What Il multiverso È un concetto Estremamente strano C'è il bamban Che si mette davanti Ciao N'ha fermato Bamban Il ragno Spaventa anche I treni assassini No È la sua ragazza È esploso il computer Mi è crashato il gioco Cos'è successo È esploso lo scherbo Ma che sta succedendo Mi prego Dite mica un incubo Cioè È stato un incubo È sempre molto Trippi trippi Questa cosa In realtà Non è mai successo Però io vorrei un attimo Andare qui sopra Se potessi Ah Ora posso E prendere Un'altra delle registrazioni Che Potrei guardare Avevo visto il televisore Ma cosa c'è di Strano La torta No si vede qualcosa Qualcuno che prende la torta Un'ombra Ok Vabbè Non mi faccio domande Non mi faccio domande Torniamo all'ascensore Che abbiamo ancora Un nastro da trovare Ah Eccoti qua Eh Scusa Dai Settore dell'alimentazione Vabbè Fatti posto Mettiti qua Qua mi tira Qua mi tira le laggate Cioè ragazzi Io sono con un portatile Già tanto Questo gioco Mi gira E non mi imploda Il computer Dimmi Tu sei il dottore Utman Quindi tu sei un impiegato Qualche cartone È morto strano Ho capito Ho capito Tutti torti Tutti torti eh Vabbè Sei malato Hai una malattia strana Mi dispiace Comunque dai Non si può scendere lì Vero Sbaglio sempre Vabbè Vabbè come l'ha preso Te lo porti tu sto aggeggio È il monopattino Praticamente Occhio che però Salvini adesso Li vuole mettere la targhetta Oh no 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 Broccolone is back Broccolone is strong Guardalo Guardalo Che si mangia i broccolone Oh è stato colpito Non ci credo Ciao ciao Sceno L'unico Josh buono È il Josh per terra Godo tantissimo Ci sarà un altro pazzo Minigioco da fare Lato da davanti È il lato di lato Wow Devo aprire la porta Sì devo aprire la porta Eh non mi piace però Vabbè io scendo un secondo Se muoio Vai avanti tu Andiamo avanti Andiamo avanti Che cavolo è sto posto Oh no Questa è la tana del giullare Qua vive il giullare Mi ricordo Ma l'avevano già preparato No lo vedo Ne stavano creando tantissimi No Questo è male Questo è molto male Aspetta Voglio leggere Non l'ho letta Eh che cavolo Vabbè ve la rimetterò ferma Parlavano del giullare Ve la leggo dopo La corona È uno dei pezzi Che servivano Giusto? Boh Io l'ho pre... Wow Sì Faccio sempre così Voi mi rubatte la vita You humans are all the same These with no shame Your greed knows no limits Only controllable for minutes Nanananananana giullare dei miei cavoli Ah allora non farmi la romanzina Bravo Posso andare? Credo di sì Però conoscendolo vuole sempre ripagare Quanti siete? Va bene non l'ascolto No non mostrarmelo Grazie Vediamo Wow Ma sei un mago Questo che cavolo gioco è? Ok Devo fare questa scritta di sopra Va bene E dopo potrò entrare per di qua Probabilmente Ah no posso già entrare per di qua Bravo Ora posso entrare Grande Qui dove siamo? Ho un'altra stanza del drone Allora mettiamo il drone qui E dobbiamo sicuramente fare un altro minigioco Proviamo a fare una cosa Sì Così Poi qua Lo sto portando Come un cane a spasso Vai Sì Aperte tutte Credo di Ah la carta Ho tutto Ho tutto per l'ultimo piano Torniamo da Baban Nabanin Bambanin Come cavolo si chiama Tutti hanno un nome strano Son tornato Ok Allora il gioco era Ok Quindi com'è che devo fare qui? Premo E fare Oh Sì Sicuramente ce la faccio Ok andato Uno è andato E questo è ok Quindi così E così Vero? Sì E ora dovrebbe uscire qualcosa Va bene Abbiamo aperto la porta interna Quindi ora devo aprire la porta esterna Ma avevo la keycard E abbiamo aperto entrambe Vedi? Allora che mi hai detto di sto coso? Che devo fargli? Devo accenderlo L'ha messo giù perché è il nostro trattore Lui Eh sì Sono sicuro che abbia molti sentimenti Forse anche più di te Ora andiamo Aspettiamo Cosa aspettiamo? La muerte Oh! No Nab Nab No No cattivo Nab Nab Io lo sapevo Mai fidarsi Perché ti fendi di quel ragno? Non possiamo lasciare Dobbiamo andarlo a prendere Brutto Nab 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 cattivo Nab Nab cattivo Nab Nab Infame Avete visto Nab Nab? Che pezzo di letame Che pezzo di letame Nab Nab Mai una buona che faccia Nab Nab Sì però dai Questi che corrono Come dei pazzi E io indietro E aah Nab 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 è lì che corre Guardalo E io ho la grafica di Peppa Pig Per non laggare E devo farmi i salti qui Meno male che ho passato la grafica Altrimenti non potrei fare sti salti E va bene Bam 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 Ecco ce l'ho fatta Perché io sempre le strade più difficili? Sì veramente Sei proprio un Nab Sei proprio un Nab Diglielo Dagli fuoco Quando troppo è troppo Cosa gli vuoi fare? Picchialo Picchialo Eeeh Wrestling No W-W-W-W-E Mamma mia Eeeh Ma che batta Oh si è trasformato nel demone E ha fatto uscire la sua parte malvagia Però ha vomitato l'anima Scusa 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 Arriva Arriva Dai aspetta Eh non ce l'hai fatta invece Però ho il nuovo ingranaggio Ti può vomitare un altro po' di liquido viola? Va bene Nab Ok ci provo Eeeh Qui non posso fare niente Ma porca zozza Ho un'altra keycard Piano 4 Posizionare il nuovo pezzo sulle censure Ma dove lo apro io qua? Oh no Perché lui è mio figlio La mia teoria è che lui è mio figlio Ma si è trasformato Interessante Si sta spostando Sempre di più Sempre di più Cosa mi nascondi? Non provare a fare un jumpscare Si sta avvicinando Si sta avvicinando Cosa vuoi? No ragazzi si sta avvicinando Secondo me mi ammazza No credo che faccia avanti e indietro Va bene Papà ti lascia Papà ti lascia in pace Ok siamo tornati Non so quanto ancora debba fare Diciamo abbiamo fatto un bel viaggio Eccomi qua Papparero Ciao Pila Non sarei voluto portar via Però sai Fa un bel balcano Lo ripariamo? Dove lo metto sto coso? Qui Sono due su tre Ottimo lavoro socio Devi trovare un altro Eeeh Io che pensavo che avessimo finito A quanto pare Non si smette mai di lavorare Oh mio dolce regina Bentornato Spero che il tuo viaggio sia valso la pena Hai altre cose qui? Si si grazie Eh come se per ora non mi ha messo in mai chiesto favori regina Solo se mi fai non usare i tuoi piedi Che hanno un odore su a dente Va bene Ah Ok Altri amici Rimane mancante un ultimo pezzo Ma dove sono questi amici? Sono andati all'infermieria probabilmente Andiamo a controllare dai Archivi tostern Sta parlando il poliziotto Criminale numero uno La lumaca è stata catturata E ce ne porta il regno Mentre ero di pattuglio Via Oh la Adesso uscio Bambalina Catturato Ma li ha catturati tutti Uuuu Ma un grande lo sceriffo Gli ha trollati Ci sono tutte le teorie E poi c'è anche Bambalina Guardala lì Che l'ho trozzata Si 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 L'insegnante Che mi dava sempre brutti voti E ora E ora sei stata tu espulsa dalla scuola Chi è? E poi ci sono i Beards Guardali guardali Eh mi dispiace ragazzi Ma sapete che una volta che avrò finito con vostro figlio Mi farò una friddata buonissima TIE E il broccolone verde Ci facciamo una bella zuppa ai broccoli TIE Erano persone che sono impazzite Torniamo dai Abbiamo un'ultima roba da fare qui Va bene E' questo il settore? E' questo l'ultimo settore? Si Mi sa di si Ok Sono una serie di test Con delle scatole Un po' bizzarro Cos'è sta roba? Mele Pere Allena il tuo cervello Tre giochi Due round Le luci spente C'è qualcuno C'è qualcosa nella stanza che è cambiato Ah devo E' un gioco di memoria Devo ricordarmi tutte le stanze E quello che è cambiato Devo Ok E' un gioco di memoria E le scatole sarà difficile Sono Una Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Undici Doze Tre Quattro Cinque Sette Sette Dici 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 Scatole Vabbè dai proviamo una volta a caso E vediamo come ci va Clicchiamo qui No Iniziamo Ok No change Qualcosa da qualche parte potrebbe essere cambiato E devo dire cosa Niente Un cesso Ok No qua mi sembra tutto uguale Qua pure Ah qua non ho guardato Credo niente Credo niente Ma Vediamo Io dico niente Niente Fatto giusto? Oh oh Jumbo Josh? No Sbagliato Le scatole Quindi Io direi Scatola Dovrebbe essere giusto Questo è per forza giusto Sì Oh Due ore Ho il cervello che mi fuma Signori Mi sono dovuto memorizzare tutto Ok Esercizio mattutino Cognitivo fatto Ora c'è quello fisico Quello fisico cos'è? Io sono un po' magretto E qua è ricercato anche lui Questo è un problema Vabbè Proviamo Fisico nel senso che devo picchiarlo di botte Salve Guardalo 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 Che trollone Che trollone Oh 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 Aveva il cane di guardia Sì Ciao Fuffo Molto bello Devo Cos'è sta? È un tiranno Cane Rex Devo farlo colpire probabilmente dei cosi Buono bello Buono bello Buono Sei qui paparino? Sì devo farlo andare addosso qui Va bene Vieni qua Prendi la rincorsa Prendi la rincorsa bello No non devo premere Devo sempre fare l'atto opposto Devo sempre fare l'atto opposto E questo Dovei schiantarti là Bravo Ora devi schiantare questo Bravo Fuffo Sei bravissimo Questa musica Sì Ok Ora dovrebbe Sbattere Ottimo Ora Molto attenti Molto attenti Bravo bravo Attacca Attacca Sbam No non l'ha preso Qui Qui bello Qui bello Qui bello C'è un bell'osso C'è un bell'osso Ok Sì Tu mi stai ne genio Ora l'ultimo rosso è lì Facciamoci Buonare Domani Domani Ok questo Questo è il nostro boy L'ultimo Non sei molto Perspicace vero No ma non funziona Ok L'ha preso Signori l'ha preso Un grande mal di testo Per il nostro Fuffo Oh Riposino quotidiano E tra l'altro Anche lui ha quella cicatrice Ce gli hanno proprio infilato Qualcosa Sti cosi Vabbè Io sono un umano Più o meno Non so se Continuo a giocare questo gioco Per quanto rimarrò umano Ma va bene Niao Agli amici Roar Ai nemici Ok Da questo messaggio Sembra che raccoglissero dei bambini E questi test servivano Anche per i bambini Probabilmente Per vedere chi era Necessario E appropriato a questi esperimenti Per creare questa sorta di Uomini mascotte Cioè loro rapivano i bambini Per fare mascotte per altri bambini Era tutto un circhio Eredditizio Di compravendita Di bimbi E' una cosa veramente Bruttissima Sei pronto a lavorare Clicca qui Boh Non sono mai stato tanto pronto Però E' sempre una stanza medievale Questa Ok Non altri minigiochi Ti prego Sembra di si però Qui in bucilla Cerca otto cristalli Trovali tutti Uno Due Wow Cioè ma avete visto ragazzi Ma che gameplay è Voglio dire Si sono impegnati Poi non è che te ne segna Tipo Non sai neanche quanti ne stai raccogliendo Ne manca Uno signori Ne manca Uh Forse qua dentro Si Ma che boiata Ottimo Otto ne ho messi no E con otto Posso aprire dall'altra parte E ho la carta Mamma mia Tutto per farti perdere tempo E non farti rimborsare il gioco Che geni del male Comunque sto scherzando Non lo rimborso Però so che gente lo fa Perché non pensa che il gioco valga i soldi Secondo me li vale Dai E' divertente alla fine Ah Ah Io pensavo facesse paurissimo A sto mostro Ma non fa paura Cioè Solo le sue barzellette Fanno paura Persone più vicine a me Mi hanno regato Ciò che ero costretto a fare Persone che sono state Geneticamente Programmate per ridere Non è colpa mia se le fai di melma Hanno citato uno scenario Da fine del mondo In cui tutto ciò che è Nella borsa della regina Scappa se la faccio ridere Ma non me la bevo Ma non ride neanche se ti impegni Che non sei bravo Tutti ti prendono in giro Per quello Va bene Oh bla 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 Adesso però arriverà una cosa magica Che mi salverà Perché io sono un buono E i buoni finiscono buoni Avresti potuto uccidermi Avresti potuto finirmi Mettendo un gas letale O raccontandomi una brutta barzelletta Ma no Te ne vai E così io troverò il modo di scappare Vai vai drone Drone vai il bottone Siii Era l'ultimo esercizio Della comunicazione Con il drone Batti un 5 Se avessi le mani Lo batterei E ora 8 chilometri Per tornare dalla regina No lo sceriffo è morto What Sono tornato qui O è ubriaco O è morto Probabilmente la prima No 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 Fermi non farla ridere Non farla ridere Che è successo qui Perché è un giullare Non puoi ridere Fanno pena Non puoi ridere Non puoi ridere Fanno pena Nessuno le vuole Capito Guardala come salta Se si impegna Oh no È caduto Pila bird Nel galvanion Quindi E quindi Adesso si trasforma Porca trota È orribile Posso cavalcarlo Che battaglia Vabbè Morire Morirà il mondo Sei malvagio Sei malvagio Non ti rendi conto Di quello che stai per fare Questo gioco sta raggiungendo Un nuovo livello Di follia Tutto per una semplice risata Sua maestà milica Cosa ha detto Il capotreno È canguro No non l'ha battuta Con i canguri È il suo punto debole Salta No no Questa è dura Questa è dura Questa è dura Questa è dura Moride Moride È finita No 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 Ok Ok Va bene Va bene Non importa Ma io avevo un altro Gingillo Io ce l'avevo Io c'ho un pezzo No mi sto seguendo Mi sto seguendo Non vuole che scappiamo Sherif Foti prego Sherif Foti prego Ma io ce l'ho uno dei pezzi Forse dovevo portarglielo prima Ma tanto lui era AAAAAAA Ma mi ha raggiunto Troppo in fretta Cavolo se è veloce Cavolo Dai carry me Meno male che c'ho sto bombolone Che mi sta portando Questa volta ho vinto La tecnica del salterello La tecnica del salterello Signore Ma anche lui è qui Va bene Non mi faccio domande ragazzi Costruiamo Vabbè Sicuramente si romperà Perché non abbiamo messo l'ingranaggio Cavolo Grande Va bene Lo scettro della regina È l'unica cosa che può fermare questa follia È vero perché è magico Lei sostiene che è magico Potrebbe Togliere tutto Magari Lo scettro secondo me Sapete cosa farà? Ma è finito No No La regina è a terra Sta venendo Non so Mangiata C'è qualcuno Che sta facendo qualcosa E forse è che dopo che ha usato Il suo potere Bambam 4 Perché secondo me Lo scettro 5 anzi 6 Cioè 4 4 anni fa E ci sono altre foto Hanno solo questo Al momento No Quello chi è? Cavolo Sembra qualcosa tipo un dottore Ma ancora peggio E c'è il ritorno Del capretto assassino Ok Lo scettro secondo me Serve per esprimere il desiderio Per far tornare tutto come prima Non vedo l'ora di vederlo ragazzi Molto molto interessante Questo capitolo è stato Da una parte più bello Più elaborato Ma anche da una parte aveva Meno cose del precedente Non lo so È un mezzo feeling Di questo capitolo Però dai Nel complesso mi è piaciuto Fatemi sapere anche se è piaciuto Anche voi nei commenti Io vi ringrazio per la visione però Di questo video E noi ci vediamo A prossime fantastiche avventure Bambanose Bambanose